Stavo tenendo la spuma no, siciliana. No, avevi ragione, avevi ragione. Chi? Guarda che cosa ha scritto Leonora Selvaggio, guarda. Quando stai cercando di dormire, ma il tuo cervello è in loop con sta canzone, morti di fame, vi spedisco la parcella del mio pissicolo. Avevi ragione. Perché tu hai fatto una canzone che è entrata troppo in testa e chi te non sta potendo dormire. E niente, non dormire, pensa a noi. Avevi ragione. Ora, oppure ti puoi fare una live quando non dormo, una live notturna. Oggi vanno di moda. Comunque sappi che riceverai tutte le parcelle degli psicologi d'Italia. Ragazzi, mandatemele tutti, perché in questo momento me ne servono tanti. Già ne ho 4 sotto mano, ma almeno altri 2 mi servono. Quindi i migliori, mandatemi l'indirizzo che devo comunicare con loro. Comunque, a parte gli scherzi, grazie Leonora per tutto quello che state scrivendo su noi, la canzone. Grazie, non ce l'aspettavamo. Vi ricordo sempre che è uscita su YouTube, cercate i morti di fame trattino siciliani per sentirla tutta, perché parliamo della realtà della Sicilia, di quelle piccole cose che magari sfuggono all'occhio, no? Noi la Sicilia la intendiamo il carrettino, i gruppi folcloristici e quant'altro. No, la Sicilia è anche altro. La Sicilia sono quei vecchietti nei paesini che giocano a carte, i bambini che ancora giocano al pallone in mezzo alla strada, nei quartieri si sanno le cose di tutti, un po' i colori, un po'. La Sicilia è poliedrica. Saluta Selvaggio che è disperato. Ciao Leonora, rommi un poco. Dormi un poco, dai. Ciao. Aspetta, gli posso dire la Selvaggio. Sì. Vedi che fra qualche mese molto ci sarà un'altra canzone che sarà un'altra bomba. Basta, peggio di questa. Basta, non svelare peggio di questa. Basta.